Avvocato Parti, le ragioni di questo video che vi hanno spinto al coro Magnificat alla sua realizzazione alla vigilia della festa della liberazione? Ma diciamo che tutto nasce da una serie di mie elucubrazioni sociopolitiche da un canto e musicali dall'altro, in vista dell'imminente ricorrenza del 25 aprile, no? E questo canto, un canto sempre, vabbè, ovviamente celeberrimo, semplice, facilmente orecchiabile, che è però, a torto o a ragione, è diventato ho inteso come patrimonio di una parte politica. Vero è che nel corso degli anni vi sono stati dei tentativi volti a dare un senso diverso a questa canzone, no? Penso per esempio alla traduzione in inglese, al movimento Fridays for Future, o perché no, alla Casa di Carta, e quindi alla sigla di questa bella serie TV, e quindi con riferimenti a questa simpaticissima banda di criminali. Ecco, e io invece una serie di pensieri mi hanno condotto ad attualizzare, a contestualizzare questo canto, calandolo nel tempo che stiamo vivendo, il tempo del coronavirus, del distanziamento sociale, della paura del contagio, di questa triste e macabra conta dei morti in battaglia. E allora dico, guardala, i partigiani, i nostri partigiani oggi sono quei medici, quegli operatori sanitari, gli infermieri che sono in prima linea, le forze dell'ordine chiamate ad essere costrette ad imporci delle limitazioni alla nostra libertà per la nostra salvezza. E poi i partigiani più valorosi, che sono questi 25.000 morti in battaglia e che con il loro sacrificio hanno fatto tanto per la nostra salvezza, perché ognuno di loro ha dato un contributo, ha messo la scienza medica nelle condizioni di fare un passo avanti, di solcare nuove frontiere in vista della vittoria, della sconfitta di questo nemico. E quindi, e poi noi, tutti noi che siamo partigiani, che stiamo lottando combattendo questa battaglia, rimanendo a casa, proteggendo noi stessi e i nostri cari, e in questo contesto la musica, l'arte in genere acquista ancora di più un potere esorcizzante, e con i nuovi strumenti, i nuovi canali tecnologici comunque consente di stare uniti e vicini. E allora questo senso era quello che mi balenava per la mente, questo riferimento a questi nuovi partigiani, a questa bella che nella mia testa è l'Italia, il nostro paese, e da qui ne è venuta questa versione tutta nostra.